Movimento sexy Movimento sexy Buon lavoro di cura Buon lavoro di cura Buon lavoro di cura Stai andando a fare stage e stai tu Oh E' di nonno Ti ho mangiato parecchio E' la pizza Sono le 12 e mezza Veramente l'una meno 10 L'una meno 10 Gli spaghetti scendono Meglio la rienda qua Con quest'aria che arriva da Montacuto No Perchè come se l'avesse presa Non ce la faccio proprio Vieni quanto ne sono L'ho mangiato oggi Ma hai pagato un po' Ma mette fuori A mezz'ora di mangiare Ma se non mangiate niente E comete il traga Mi hai fatto un po' di Come se l'avesse presa Ma ti ringrazio Mario Alla salute di tutti i pannesi Alla tua Mario Nel mondo No E' tutti i pannesi del mondo Ehi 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 Ti metti su Facebook Ehi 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 Ti ha preso Ti ha preso Ti ha preso Quando non se l'aspetta E la prendi Forchiere d'acqua Chi vuole Ehi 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 Eni Ehi Ehi Perché Oh Che ti pensava Castillo? Mi sembra nulla il paese. No, sotto sono Gioppone, chi li vuole? Oggi lo ranzerà. Grazie Giovanni, quasi Giovanni. No, frate, il pastetto poi è sul peso. No, no, basta. Ma guarda che... Mangiate. Che la riserva. Sono finito. Voglio il finito. Giuseppe, guarda. Mi farei che mi è culo? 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 Mauri! Mauri! La frega. Cazzo di pannisi sei tu. Ma questo non lo fa per niente. Non lo fa per niente. Ma così perché mi ha messo aiuto a settare. Noi sono finito. Noi sono finito. Un montaguto che brucia, vedi? Eh... Ma bruciamo noi col peperoncino. Ma mai sono bruciati. Sera! Grazie! Grazie! Dei favorire? Oh, però mangiate solo voi tre. Solo tu mangi. solo un mar. Ed è lo giusto! Ma non lo fa per niente. E noi dobbiamo riprendere le due sottili. Ma se dovessi portare! E cioè le portate. Ma sono quelle delle due sottili. No, non lo fa per niente. No, no! Non ti andate! la nero è mio cugino ma tu hai ripreso quando mangiavano è buio e me vai via ciao abbiamo mangiato, bevuto ora devi sparecchiare